dopo questo cosa mai il perdono? Sì, la storia ci dà troppo tardi ciò in cui più non crediamo, o se crediamo ancora soltanto nel ricordo come passioni riconsiderate. Ciò che è pensato può essere dispensato. Penso che né paura né coraggio ci salvino. I vizi innaturali hanno per padre il nostro stesso eroismo. Le virtù ci sono imposte dai nostri osceni crimini. Perché io non spero più di ritornare. Perché dovrei rimpiangere l'abusata potenza del mio regno? E prego di poter dimenticare queste cose che troppo discuto con me stesso e troppo spiego. Poiché io non spero più di ritornare. Guarda, guarda il mio sangue, come cola per terra. Ma tu non
Non vedi il sangue di Lancaster come dilaga? È un mare. Non vedi come piango la morte di mio padre? Non vedi come la mia spada piange? Non vedi che voglio fare piangere tutti? Io che non ho pietà né amore né paura. Enrico VI ha detto proprio il vero sul mio conto. E mia madre che dice a mia madre, se non che venni al mondo con i piedi avanti? Già mi rivedo tutta la sequenza. La levatrice tutta istupidita, le donne a gridare. Gesù, Gesù, difendici, è nato con i denti. E questo preannunciava chiaramente che avrei ringiato e morso e fatto il cane. E se l'inferno mi storpiò la mente, il cielo mi deformi in proporzione. Non ho nessun fratello, non somiglio a nessuno, io. È la parola amore che dicono divina, si stia con tutti quelli che sono fatti l'uno per l'altro. Io sono un diverso. I rancori a questo sole di York si fa gloriosa estate. E le pesanti nuvole che incombevano sulla nostra casa sono. Sono scesi. Pesanti nuvole si incombevano sulla nostra casa, sono scese e sepolte nel profondo oceano. Ecco le nostre fronti coronate ora di corone vittoriose. Le nostre armi peste smozzicate, ridotte a monumenti, tramutati! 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 Mutati. Gli allarmi nei richiami delle allegre brigate
la guerra spaventosa in minuetto. Marte ha spianato la ruga della fronte. E ora, invece di toccare acciaio per agghiacciare, il cuore del nemico danza un piede leggero nel salotto d'una dama piacente, secondando le note d'un liuto. Ma io a questi spazi non ci sono tagliato, né a corteggiarmi davanti a un vago specchio. Figlio mio, tuo fratello Clarenza. Che significa? Il re che ha cura della sua persona ha deciso di metterlo in salvo nella torre, in prigione. Perché mai? Perché si chiama Giorgio. Ma non è colpa sua, signora madre, a meno che non piaccia a sua maestà farlo ribattezzare nella torre, ma seriamente lo potrei sapere? Sì, quando lo saprò. Riccardo mio. Il re, nostro figliolo, prestando fede a sogni e profezie, ha cancellato la lettera G dall'alfabeto. Dice che uno stregone gli avrà detto che la lettera G l'avrebbe escluso dalla storia inglese. Ahimè, quel figlio mio si chiama Giorgio. Il suo nome comincia per G. Lui è G, capisci? Questa G è un'inezia che, guarda caso, persuade il re Edoardo IV ad arrestarlo. Così. Credimi, buona madre, non è il re, no, è lei. La Lady Grey, Elisabetta, sua moglie, è lei che lo sospinge a questi eccessi. No, no, non siamo sicuri, Clarenza. Non siamo sicuri. Lady Grey, sei tu. Sei tu la via e la porta. Noi ti serviamo e indossiamo solamente la tua divisa di donna. Noi siamo tutti servi della regina e dobbiamo obbedire. Vai, vai, per la tua via senza ritorno. Troppo semplicemente, Clarenza. Io ti voglio tanto bene che non resisto alla voglia di spedirti in cielo, seppure il cielo vuole accettare doni dalle nostre mani. Questo fratello nostro come sta? Come sta? Debole, malaticcio, malinconico, il re. I medici disperano per lui. Questa è una notizia per San Paolo. Una notizia che mi fa star male. Ma madre mia,
mia cara, diciamocelo pure, questo Edoardo IV da tempo immemorabile trascina una vita sregolata che lo ha distrutto. Vedrete, guarirà. Guarirà e presto. Così non fate che aggravargli il male. Distraetelo, semmai. Ditegli delle cose allegre, sorridetegli. Dio, Dio, se muore, che sarà di me? Guarirà. Che ne dite, guarirà? Tante, signora, tante belle speranze. E io vorrei sapere che vi ha fatto! Silenzio! Non sopporto queste offese! Chi sono quelli che mattina e sera vanno e vengono a lamentarsi qui dal re? Io sono una carogna, li detesto. Forse perché non so strisciare, né sorridere a vuoto. Forse perché non faccio la civetta, non faccio inchini a pesce, alla francese o scimmiottare. A chi allude vostra grazia? A te. A te che sei senza onestà né grazia. A te! A te! Che tiene a te! A te. Vorrei sapere che vi ho fatto. Che t'ho fatto. Su via, cognato, siete fuori strada. Siete geloso della nostra sorte. Voglia il Dio che non si debba mai aver bisogno di voi. Sì, sì, ma nel frattempo vuole che sia io ad averne di voi. È un'infamia, monsignore. È un'infamia. È un'infamia. Un sospetto su me. Voi negate? Sì, lo posso. E lo può, ma certo che lo può. Che non può lei? Ora basta, vi ho già troppo sopportato. Meglio serva che regina così. Lo può, lo può. Pronto alla fonte di mio padre soldato, ci ingesti una corona di carta e poi, per consolarlo, gli porgesti uno straccio tutto intriso dal sangue ancora caldo e innocente di mio fratello, Ratlan. Si muova finché non siano pronti i tuoi peccati. Povera, povera regina dipinta, vana presenza della mia sorte andata, perché spargi il tuo miele su questo ragno gonfio di veleno? Povera Margherita, resti ognuno di voi qua giù in vita, lui e i vostri rancori e tutti
quanti all'ira di Dio. Ma io che le ho mai fatto? Godete dei suoi danni. È virtuoso e cristiano pregare per chi ha fatto tanto male. È mio costume, è logico, non posso maledirmi da me. Parevami che mio figlio Clarenza fuggisse dalla torre e si fosse imbarcato e diretto in Borgogna. Il mio Riccardo lo aveva persuaso a uscire dalla cabina e a passeggiare sul ponte. E di lì, riguardando l'Inghilterra, andavano man mano rievocando gli infiniti momenti trascorsi nelle guerre di York contro i Lancaster. E su e giù, sulle tavole malferme della coperta, parvemi come se Gloucester incespicasse e nel cadere lo spingesse il mio povero Clarenza, che s'affannava di salvare lui giù giù dalla murata nei flutti troppo gonfi dell'alto mare, e io con lui. Dio, Dio, che immensa angoscia mi parve l'annegare, scroscio d'acqua, spavento quale non tumultuava le mie orecchie. Che visioni di morte non apparvero, e squallidi a miriadi, miriadi, miriadi di cadaveri divorati dai pesci, oro ancora immense e montagne, montagne di perle, pietre preziose, gioie di incalcolabile valore dissipati nel fondo marino, qua e là nei teschi degli affogati, incastonati qua e là dentro le orbite, diamanti brillanti, occhieggianti, iosami, qua e là, dispersi. Sentimi bene, Batman, mi senti? Prima gli dai un bel colpo sulla succa col pomo del pugnale e poi lo affogli dentro la botte della malvasia nella stanza accanto. E si farà zuppa. Povera santa immagine di un re, fredda come una chiave. Oh, lasciami invocare la tua ombra, che ascolti il pianto della misera Anna, promessa al tuo Edoardo, assassinato da quella stessa mano che aprì queste ferite sul tuo corpo, così, così. Su queste tue finestre per cui la vita volò via per sempre, i miei poveri occhi piangono inutili. Fermi, voi! Che portate il ferro e trapassatelo giù la salma, furfanzamento per San Paolo, faccio una salma di chi disobbedisce. Quale inferno ha evocato questo demone a tormentare questa mia pietà? Mostro, se mai avrei un seguito, possano i figli tuoi rassomigliare ragni e vipere, incompiuti, deformi, abietti, aborti per adinanzi tempo nel mondo del respiro, tanto orrendi che persino i cani abbaieranno contro se li accosti. E se avrai sposa, la terra sia il suo grembo. Santa dolcissima, per carità, non essere così proterva. Sozzo demonio, vattene. Bella signora, io temo per davvero voi dimentichiate quel pietoso precetto cristiano che vuole che sia reso bene al male e benedizione a chi ci maledice. Non c'è bella feroce che non possieda un briciolo di pietà fuori che te. Tu, che ignori ogni legge in cielo e in terra. È vero, ignoro, ignoro, ignoro tutto, ignoro, ignoro! Ignoro.
perciò non sono una bestia. Non sono una bestia. Prodigio quando gli angeli s'adirano. Divina perfezione di donna, lascia che mi scagioni qui punto per punto di miei tanti immaginati delitti. Ho tutta marcia di cancrena, degna che io possa stramaledirti. Bella, più che non ti possa dire umana lingua, degna di farmi assolver da te. Mostro, non hai che un solo modo. No, questo sarebbe un gesto troppo disperato, sarebbe un gesto che mi accuserebbe. Si è dannato per sempre dall'insonnia il letto dove giaci. E lo sarà, signora mia, finché non dormirai con me. Lo spero. Lo so, ma dolce Diana, te ne prego, almeno questa sera. Lasciamo un po' queste schermaglie argute. Siamo una volta più distesi e piani. Dimmi, non è per caso l'istigatore delle immature morti di questi due gloriosi principi atacari, almeno colpevole quanto l'esecutore? Tu fosti tu la causa e il suo dannato effetto. La tua bellezza sola fu la causa. La tua bellezza che nel sonno sempre la notte mi visitava, sempre così ostinata, che io avrei massacrato l'universo mondo per sentirmi vivere un'ora sola sul tuo seno. Oh, vile assassino, questa mia bellezza me la strapperei tutta dal volto con queste stesse unghie. No, vedi, questi occhi miei non saprebbero guardare indifferenti la tua bellezza straziata. Tu non oseresti attentare così la tua bellezza se io ti vivessi accanto. Come il sole rallegra l'universo, così mi allieto io della tua vista. Mia luce del giorno e vita. Spenga il tuo giorno, una notte nera, e morte la tua vita. Non maledir te stessa, bella creatura, sei tu luce e vita per me. Vorrei che così fosse, per vendicarmi. La durata ti vendichi proprio di chi più t'ama? Ma sono giusta umana se mi vendico di chi mi ha ucciso il marito. Signora! E ha ucciso tuo marito e l'ha fatto al solo scopo di procurartene un'altra, una migliore? Non c'è su questa terra una migliore. Uno c'è! Ce n'è uno qui, vivo! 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 Che t'ama più che non potesse e non sapesse l'altro. Dov'è? Qui. Perché mi sputi addosso? Vorrei fosse un veleno mortale per te. Mai non uscì veleno da una fonte così suave, mai. Mai non portò veleno un mostro più schifoso di te. Gli occhi tuoi, bella signora, mi ha infettato i miei. Fossero basilischi questi occhi e tu restassi immobile in eterno. Oh.
Ah sì, morire subito qui, che mi guarda una vita di morte. Questi occhi tuoi, bella signora, hanno estorte i miei occhi amare, lacrime ma tante, come quelle dell'infanzia, vergogna. Questi occhi miei che mai conobbero una lacrima, no, nemmeno quando il padre tuo guarì, che raccontando la morte di mio padre ben 20 volte si interruppe in lacrime e gli astanti piangevano tutti come arbusti spassati dalla pioggia. Non mi riuscì di piangere, ma tutte quelle lacrime che non riuscì a strapparmi, tanto orrore, è riuscita a strappare la tua bellezza, che mi fa piangere, mi fa piangere. Non insegnare lo scherno alla tua labbra, bella creatura, sono nata ai baci, ai baci, ai baci, e non esprimere il disprezzo. Se il tuo cuore è assetato di vendetta, allora inventa qui una qualche tua lama acuminata, trapassa questo cuore sincero che t'adora, non esitare, ma presto colpisci. Io ho pugnalato il re Enrico VI, ma fu la tua bellezza a spingermi. Io ho massacrato il dolce tuo Edoardo, ma fu il tuo viso d'angelo a incitarmi. Di te uccise il tuo amore, ucciderà per amor tuo un amore ben più fedele e complice tu di tutte e due le morti. Tu menti. Ora non è mai esistito un uomo onesto. Allora dimmi pace fra noi due. Forse più tardi. Ma potrò almeno vivere sperando. Come vive sperando ogni uomo vivo. Degnati di portare questo anello. Vedi? Come il mio anello, tu devi. Il tuo dito così, il tuo seno chiude il mio povero cuore, va via con l'uno e l'altro, che l'uno e l'altro sono cosa tua. Prendere non è dare. Ti corteggia le donne a questo modo? Beh, hai visto bene tutta la sequenza di mia dura confidenza? Ci fu mai donna corteggiata in un tale stato d'animo? Ci fu mai donna in un tale stato d'animo? La sedotta, la voglio, la voglio. Non la tengo a lungo, giuro a Dio che la sposo, ma non la tengo a lungo, l'ho voluta. Presto, presto, la gobba politica, presto. Ma come? Io ci ho scannato suocero e marito? Me la conquisto tutta fatta d'odio, me la conquisto tutta insulti e pianti. E lei presente il sangue, testimone del suo giusto sdegno, Dio, la sua coscienza, e tanti, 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 eccetera. Armati contro me, me la conquisto. Buckingham, tutto un nulla contro un mondo. Svanì, svanì per sempre dall'anima sua il ricordo del suo glorioso principe Edoardo, da me sgozzato a Tesbury, giovane, bello, eletto da natura in gran vena, un tutto re che all'universo quanto grande non avrà più un altro. E lei avvilisce il suo sguardo su di me solamente perché l'ho fatta vedova. A lei le paio un sole di splendore. E spendermi un patrimonio in uno specchio voglio, e ingaggiare dozzine di sarti e truccatori. Intendo dove innanzi si sfigurarmi del tutto affascinante. Lei mi vuole così troppo, è sbagliato, per Dio! Mi voglio come lei mi stima, voglio! Non voglio più badare a spese, sì. Procurami uno specchio, Buckingham, uno specchio. E nel frattempo splendi, bel sole! Sole, bello, splendi! Sì, che mi possa ammirare la mia ombra passo per passo, andando. Ora sì che l'inverno dei nostri rancori a questo sole di York si fa gloriosa estate. E le pesanti nuvole che incombevano sulla nostra casa sono scese e sepolte
nel profondo oceano. Ecco le nostre fronti coronate ora di corone vittoriose, le nostre armi peste, smozzicate, ridotte a monumenti, tramutate gli armi nei fiammi delle allegre brigate. La guerra spaventosa, il minuetto Marte ha spianato le rughe della fronte, ora invece di inforcare acciaio per agghiacciare di spavento il cuore del nemico, e danza, danza, sì, danza, danza, con che leggero il salotto d'una dama piacente, secondando le note lascivette d'un liuto. Ma io però male, così ridotto a questi spassi, no? Non ci sono più tagliato, no? Di accorteggiarmi davanti a un vero aspetto. Ora così temprato, sì, tutto di ferro, finalmente truffato dalla mia dolce natura matrigna, dalla normale complessione umana, incompiuto, deforme, varato in termine prematuro, nel mondo del respiro, poco meno che mezzo formato, mezzo domenica, che poco così sgangherato, sbilenco, e viva! Che persino i cani ma baglia incontro sul mio costo, io dico, in questo fischiettante, vago tempo di pace, no, no, per mio diletto passatempo, di contemplarmi l'ombra mia nel sole, e studiare, studiare, ristudiare tutte le mie varianti alla deformità. E così io non mi potendo mettere a far l'amore come d'uso in questi anni smemorati, ho deciso di uscire scellerato in odio alla stagione troppo allegra. Perciò ho seminato germe di complotti, pericolosi spugni al delitto, profezie dei fidanzati, sogni e calunnie, tutto per metterlo uno contro l'altro. Odio mortale mio fratello Clarenza e il re. E se è vero che Edoardo da Bellon scritto le ali, quanto è vero che io così conciato sì, altro non mi rimane che l'essere un falso tortuoso e traditore. Sì, per questo si è già visto Clarenza in questo primo atto giustiziare. Per certa profezia la quale dice che la lettera G massacrerà gli eredi d'Edoardo. Così, così l'amore mi abbandonò per sempre. Nel grembo di mia madre. Così, ma sì, così. Che in avvenire non avessi a smarrire in tenerezza e la indusse ad esaudirmi in questa guisa. Atrofizzato, vedete questo braccio atrofizzato come un ramo secco. Una gobba evidente e plateale, strapolitica come portassi la stessa spalla, disuguali le gambe, spropositato, caotico, dissimile, da fare pietà, teatro! E come chi mi spara su di un rometo, ne strappa i pruni strappa lui! Io sogno questo regno e mi dibatto, e cerco uscirne, e vado fuori strada, ma scaverò la strada a colpi d'ascia rossa di sangue, e saprò far tornare il criminale Machiavelli a scuola! Così conciato, chi? Io la voglio, e va bene, le voglio la corona, la voglio, la voglio. O per pesante che sia, per Dio me la trascino giù. Chi non lo sa che il povero Clarenza è morto? Perché io non spero più di ritornare. Insegnaci ad aver cura e a non curare. Insegnaci a starcene quieti. Buckingham, sono anch'io pallido come tutti gli altri. Oddio, che tutto vedi, vedi questo. Vi resta da vivere, piangete, se da morire è tempo. E allora non rimane che una cosa, Buckingham. Va, va, vai a scandagli pure Lord Hastings. Senti un po' come la prende sotto sotto, se ci vede. Come re d'Inghilterra, voglio dire. Va. Il tuo dolore è mio. Per quanti titoli avevo sul tuo nobile marito, ho pianto anch'io la morte d'un marito degno, e m'ha tenuta in vita di contemplare
le sue due care, care, care immagini. E adesso questi due specchi regali me li ha frantumati la morte stregata. E mi ha lasciato come mio conforto questo, un falso di specchio di vetro. D'accordo, li svegli pure tutti i nostri piani, se no tagli corto e torni via da me. E digli pure che domani a Pomfrey i suoi nemici avranno un bel salasso, sì. E ti accontento della bella nuova, di alla sua bella sciore un altro bacio. Va? Tu sei vedova, ma sei pur sempre madre di due figli viventi, i tuoi bambini e a me. La morte mi ha strappato mio marito dalle braccia e da queste deboli mani le mie due stampelle, Clarenza ed Edoardo. Il tuo dolore è la metà del mio. È mio diritto a piangere di più. Non hai diritto a piangere con me, non nello stesso tempo. So piangere da me io, governata dall'umida luna. Io sono in grado di inondare il mondo con le mie tante lacrime. O mio sposo e signore, o mio Edoardo. Mai non subì una perdita più grave una vedova. Mai non subì una perdita più sconsolata una madre. Io sono la madre di tutti quanti insieme a questi dolori. Ciascuno di voi mi ha soltanto una parte, la sua. Io sono il tutto delle vostre parti. Io sono tutti. Lei piange per Edoardo, anch'io lo piango. Ma piango per Clarenza, io. E lei no. Piangono per Clarenza queste voci bianche. E anch'io lo piango. Ma io piango anche il mio Edoardo. E loro no. Questi occhi di tutti sono io. Mi dici tutto prima di dormire. Ma tu ricordati quando sarò re. Dovrai esigere da me la contea di Hereford, con tutti i beni mobili ed immobili di quel nostro caro defunto re. Edoardo IV. Sì. Capitano, come stanno di grazia i miei bambini principi? Non potrai mai più vederli. Il re non vuole. Il re? C'è un re? Dio ci protegga e scampi lui dal titolo di re. Ditemi, che mai vuole questo re avvenire fra me e l'affetto dei figli miei? Io sono la madre. Chi mi potrà impedire di vederli?
Proteggimi che io sia morta. Quando qualcuno crederà Dio salvi la regina. Va, buon'anima, va. Io non ti invidio questa tua gloria. Io non ti voglio augurare il male. Perché no? Perché no? Riccardo vuol restare vito fu di me. Mi fai pena, ma tanta, tanta. Dio, Dio mio. Dio mio, com'è triste una plagiata così alla gloria. Addio, che la gloria ti abbandoni. Anna, va da Riccardo. Da Riccardo che gli angeli ti assistano. Elisabetta, tu al tuo santuario ripara i tuoi pensieri. Io alla tomba, niente, pace e niente hanno a stare con me. Ma perché non guardate dove guardo io? Alla torre. Pietà. Pietà di pietra, ma pietà dei miei bambini, principi. Culla di pietra. Paglia pietrificata, vecchia tetra compagna ai loro giochi d'infanzia, tu trattameli bene, bene t'ho detto ai miei bambini principi. Così, così, il mio dolore impazzito di madre ti rimanda ai tuoi sassi. Un addio. Signora, l'ultima volta che sono stato a Olba ho visto delle fragole stupende. Non potreste per caso andare a cogliermene un po'? Grazie. Guardate questo braccio scarno, avvizzito come ramo secco. Fu lei, fu lei, fu lei in combutta con quell'altra puttana della sciola a scombinarmi il corpo in questo modo. Sì, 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 dici sì. E le proteggi queste due puttane, per San Paolo, non vado a pranzo se non vedo la sua testa. Che farmi grande di questo mio nascondermi! Ma grazie a Dio non sono indispensabile. E se lo fossi cosa non mi sarebbe indispensabile. Per esservi d'aiuto. C'era una volta un re. C'è cos'è mai un regno? E questo che vi lascio. Per forza imbarcarmi in un mare di catastrofe! Io non so
sono insensibile ma sensitivo anche contro il demonio, Dio, la mia coscienza. E Buckingham, sono re Buckingham, sono re. Sono re, sono re. Amen, amen, lasciatemi pregare. Conosci per caso un gentiluomo le cui pretese sprezzino dall'alto i suoi modesti mezzi di esistenza? E tu? O tu, e tu? Che nome ho detto il nome? Tir. Non deve esservi nuovo. Voilà. Non la finita, portamela qui! Ragazzo un po' scemo, non mi inquieta. Dritto! Ho sognato! Che ci stai a fare lì, vola! Ho detto, racconto la regare suo mondo! Che le ragioni non ho più speranza! Non torno indietro in 4, in 8, in 1000! Si fa prima? Non mi fanno dormire, Dio. I due bastardi chiusi nella torre. Stalli attento, sorveglia la tua moglie. Se scrive Ricci Mamma, rispondi tu. Ecco, Enrico IV presagiva una volta che proprio questo Ricci non sarebbe, anzi, presto disse, diventato il re d'Inghilterra. E forse, forse, Ricci Mamma. Ricci Mamma, Ricci Mamma, Ricci Mamma, Ricci Mamma, Ricci Mamma. Enrico IV però non seppe presagire la sua stessa morte. E per mia mano. Buckingham, che ore sono? Che ore sono, Buckingham? Le 10. E sono celebrato re, dopo un orologio inopportuno. Ti rimane fra questa tua meschina catonaggio il mio gran meritare. Non mi tediare, Buckingham. Oggi non sono in vena. Figlio di Clarenza è sotto chiave, l'altra figliola è sposa a un pover'uomo, i figli Edoardo sono in pace, Lady Anna ha detto buonanotte al mondo. Oh, Richmond vuole sposa quella figlia troppo giovane, mente Elisabetta del mio fu Edoardo.
e la corona. Subito voglio darmi allegramente a far la corte. Casmi, allora voglio un cattivo nuovo male. Male, davvero male. Sei morto un vescovo da lì, è passato Richmond e Buckingham coperto dai gallesi, è sceso in campo. Vedi che Richmond mi inquieta, Buckingham lo ignoro, vola. Ho imparato quel commento fatto, quel servo assente nel nudo pintro, questo signore vedete l'impotente di Semisera. A tempo lento di lumaca, dunque mi si è dato un poco breve, vola Mercurio, dove? Avanto! Cerca di immaginare i tuoi bimbi sgozzati molto più belli di quanto in realtà erano. Pensa più grande quello che hai perduto e crederai peggiore la causa della tua rovina. Sei mio figlio. Sì, signora, grazie a Dio, mio padre è a voi. E allora devi sopportare. Signora, non sopporta quanto ho preso da voi. Lasciami dire. E disegista, tanto non vi sento. Dirò parole brevi e contenute. E poche, buona madre, perché ho fretta. Io t'ho aspettato. Lo sai Dio, ma quanto, in angoscia e tormento. E non vi sono forse venuto incontro? Sì, per la mia sventura.
O muori tu in questa guerra o di dolore io. Amen. Maledetto. Amen. Voglio tutta la mia disperazione. Voglio farmi nemica di me stessa. Non ho più figli di sangue reale per il tuo vampirismo. Quanto alle figlie, quelle no, Riccardo. Saranno monache, non regine in pianto. Tu hai una figlia bella e virtuosa, si chiama Elisabetta, no? E per questo dovrebbe morire. Signora mia, se io torno vittorioso da questa guerra, voglio fare del bene a te e tu, e più di quanto non abbia fatto male. Parla svelto, che queste tue parole di bontà non abbiano a durare più della tua bontà. Innamorato, sì, dal profondo dell'anima mia, amo tua figlia Elisabetta, voglio farla regina d'Inghilterra. La madre di mia figlia, sì, lo crede dal profondo dell'anima sua. Che vuol dire? Dico che l'ami dello stesso amore di chi amasti i suoi cari fratelli. Non giocare a fraintendermi, voglio farla regina d'Inghilterra. E chi sarà il suo re? L'unico che potrà fare la regina. Io, che ne pensi? E come? Come insegnamelo, le insegnamelo, insegnamelo. Trasformandoti, forse, non essendo più tu. Quando le tornerò finta la fonte delle mie ghirlande di vittoria, me la trascinerò nel letto di Ferminto. Sua sarà la mia gloria. Lei soltanto a trionfare, il Cesare di Cesare. Farei meglio di... Dillo che l'Inghilterra starà in pace. Con guerra all'infinito. Dillo che il re che può ordinare. Cosa che a lei proibisce il re dei re. Dillo che regnerà alta e possente. Dillo che l'amerò d'amore è eterno. Ma quanto dura la tua eternità? Fine della sua bella vita. E la sua vita quanto sarà bella? Natura e cielo lo vorranno. Che vorranno il diavolo e Riccardo. Dillo che c'è qui un re schiavo ai suoi piedi. Ma lei, come tua suddita, non t'ama. Dillo che per San Giorgio. Profanato. Per la mia gelosia. Per questa mia corona. Giuro. Ed è falso. Giuro sul mondo. È pieno. Mio padre che è morto. Con la tua vita lei. Lo giuro su me stesso. Tu hai tolto ogni valore anche a te stesso. Lo giuro su Dio. L'hai troppo, troppo offeso. Sulla famiglia. L'hai candidato con il tuo passato. E allora dille che l'amo. Fino a quando mi tenterà il demonio? Ma che fa se ti tenta fin di bene? Dovrò dimenticarmi di me stessa. Ma sì, se a ricordarti ti fa male. Ma tu hai ucciso i figli miei. Per seppellirli meglio, no? Nel grembo di tua figlia. Dovrò dunque andare da mia figlia e persuaderla. Che può fare felice sua madre. E io vado. E baciala, in da parte mia. Così. Scrivimi. Sull'acqua. Non so che dire. Questo è l'aspetto del principe Edoardo. E voglio un altro cavallo, fasciatemi, ma... E sangue... Pietà di me, Gesù. E via, non è che è un sogno. Tu, coscienza vigliacca, mi tormenti. Me lo aspetta questo, perché è così sto.
fuochi ardono azzurri, colore morto della mezzanotte. Corenzo! Sono fatto che brividi. L'oro va qui. Grey, Rille, Voten! Non c'è creatura al mondo che mi ami, e se muoio nessuno avrà pietà di me. Vedi, non saprai mai quanta importanza hanno per me gli amici. Quanto, ma quanto raro, raro e strano sia per me trovare in questa vita, fatta di tante avversità, di scopi, poter trovare un amico con queste qualità, che abbia Dio le qualità su cui vive l'amicizia. Senza queste amicizie, che cauchemar la vita. I miei nipotini assassinati. Rocliff, il gallo del mattino già dal borgo ha salutato Alba. Questa l'abbiamo detta. Sventura fatta sposa. Che ne pensano Cumberland e Surrey? Cosa ha detto? Conta le ore, dammi un calendario, c'è il sole stamattina, chi l'ha visto? Tu no, e allora non ho voglia di mostrarsi. Ma questo stesso sole, sì, questo sole che mi tiene il broncio, guarda forbo anche Richmond, questo un po' le ombre questa notte mi spaventano più alla realtà. 10.000 armati, il gallo del mattino. Perché tutti i nostri amici l'avevano detto. Erano sicuri che i nostri sentimenti si accordassero intimamente. Anche per me è difficile capire. Lasciamole al destino queste cose. Scrivimi. Non è poi così tardi. Allarmi, allarmi! Mettiamo la goldrappa al mio cavallo, loro stalle, e si chiamate la cavanza con i suoi. Io i miei li disporrò nella pianura così ordinati, tutta in lunghezza stesa, l'avanguardia. I nostri arcieri al centro. Surrey e Norfolk comanderanno questi fanti e cavalli, seguirò io col grosso dell'esercito San Giorgio per l'inforzo, cosenza il diavolo! E così te ne vai, parti per l'estero. E quando pensi di ritornare? Ma è una domanda inutile. Difficilmente sai quando ritorni. Troverai molte cose da imparare. Un cavallo, il mio regno per un cavallo. Ritiratevi, sire. Vi cerco io un cavallo. Ritiratevi. Forse potrete scrivermi. Pensa che oggi nel campo ci fossero 6 Richmond, che già 5 ne ha uccisi, e quello mai. Un cavallo!